Ciao a tutti, amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Vergine, tendenze energetiche generali per la seconda metà di febbraio 2024. Ok, sacerdotessa e ruota della fortuna. È come se cambiasse una certa prospettiva. Quando c'è la ruota della fortuna si parla di cambi, possono essere cambi inaspettati, possono essere normalmente cambi positivi, ma avendo anche la sacerdotessa ci può essere un cambio nel tipo di percezione della realtà, perché la sacerdotessa è sempre colei che vede oltre. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse proprio nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, il link per le previsioni del 2024 e il link per le tarot pratiche 2024. Ragazzi, queste sono previsioni generali, possono risuonare come famiglia, come lavoro, come relazioni di coppie. Io vi dico qual è, diciamo, il movimento energetico più importante, poi via via andrò a fare degli esempi per aiutarvi ad adattare la lettura alla vostra realtà. Allora, ok, abbiamo il carro, l'appeso, ruota della fortuna nuovamente, tutti arcani maggiori, asso di bastoni, fante di bastoni, imperatore, un altro arcano maggiore. Wow, che stesa molto forte, amici della Vergine. È come se sì, ci fosse una sorta di direzione che pare come non portarvi da nessuna parte nella terza settimana di febbraio. 7 di spade. Perché abbiamo questo movimento con il carro e poi c'è subito questa fase di appeso. Allora, o questo viaggio, perché potrebbe anche essere un viaggio con il carro, questo movimento, questo anche scelta, per qualcuno il carro rappresenta una scelta che è stata fatta, o come la sensazione che vi dia nella terza settimana di febbraio la possibilità di vedere le cose da un'altra prospettiva, di vedere le cose da un altro punto di vista, è un po' come se diventaste più empatici, ho come questa sensazione. Abbiamo poi anche la ruota della fortuna, qui sento che c'è voglia proprio di un cambio, c'è voglia di, sì, di novità, di abbondanza, mi viene da dire. Però è come se, ok, io il mio movimento l'ho fatto, adesso sono qui in attesa, aspetto, poi vediamo come ci si muove. Ho un po' come questa sensazione. Andiamo a vedere carta per carta. Andiamo a vedere il carro. Allora, è spiegato da un 9 di pentacoli, poi abbiamo un 8 di pentacoli e la carta della forza. Devo dire che potrebbe far riferimento a una situazione lavorativa, visto che comunque iniziamo con tutti questi pentacoli, potrebbe essere un viaggio di lavoro o una scelta lavorativa che vi ha portato o a iniziare un nuovo progetto, iniziare un nuovo tipo di lavoro, oppure qui si parla di autonomi, magari qualcuno ha deciso di aprire la partita IVA. Sì, sento molto come se, diciamo, a inizio febbraio potrebbe esserci stato questo nuovo inizio. Allora, andiamo a vedere l'appeso. Abbiamo un fante di bastoni e un 10 di coppe. Qui avete anche il fante di bastoni, eh? Quindi ragazzi, è un po' l'energia che si ripete, come l'idea che stiate aspettando un passo
Se non è un'altra persona, il fante di bastoni ma rappresenta voi, ho idea che, diciamo, le cose siano un po' lente nella terza settimana di febbraio e voi invece abbiate bisogno di certe conferme, di certe, tra virgolette, rassicurazioni, e questo fa sì che vi cali un pochettino l'entusiasmo. Andiamo a vedere la ruota della fortuna. Qui ce l'avete due volte la ruota della fortuna, quindi può anche essere, perché è un 10, quindi parla di chiusure, parla di cambi. Per quello che vi dico, è come se ci fosse bisogno di un ulteriore cambio rispetto a quello che si è già fatto. Sento che molti... potrebbe anche essere una questione di karma, ragazzi, considerata la ruota della fortuna. Imperatore che abbiamo qui. Come se ci fosse un qualche tipo di cambio necessario. Guardate, sole e sacerdotessa. E allora, innanzitutto potrebbe venirvi utile fare un corso di marketing, fare un corso di business plan, quelle cose che vi aiutano a progettare, perché qui ho proprio la sensazione che quello che deve cambiare è la vostra costanza nel lavoro. È come se vi dicessero, anche se non vedete i risultati, rimanete comunque costanti in quello che è questa situazione o questa relazione, costanti nel nutrire, nel lavorare, nel dedicarsi, insomma. Andiamo a vedere l'asso. La torre. E il mondo. Che interessante. E come? Ma infatti rispecchia un po' la fase appeso. C'è voglia, c'è entusiasmo. Cioè, l'entusiasmo nì, nel senso che c'è sforzo più che entusiasmo. C'è sacrificio in quello che state facendo, nel tipo di situazione, insomma, che state portando avanti e vorreste come qualche conferma in più. È come se qualcuno dicesse no, basta, io fin qui arrivo. O la va o la spacca. Ho un po' questa sensazione. Andiamo a vedere il fante di bastoni. Perché l'imperatore ce l'avete poi anche qui, quindi in un certo modo asso di spade. Vi dico, se questo fante di bastoni rappresentasse un'altra persona anche qui, la persona, diciamo così, che o state tenendo appesa o vi sta tenendo appesi, agganciati, vi sta tenendo sospesi, ho come l'idea con questo asso di spade e il re ehm, di spade, ragazzi, che non c'è qualche cosa che è da chiarire con questa persona. L'asso di spade, al contrario, parla sempre di qualcuno che si tiene le cose, che non parla, che è come se ci fosse un qualche cosa di nascosto. È un po' come sette di spade, che tra l'altro avete. Quindi, se fosse un figlio, per esempio, perché magari per qualcuno risuona come una lettura di famiglia, non fidatevi di quello che vi dice. Mi dispiace, però insomma controllate bene quello che vi dice perché ho come la sensazione che quelle conferme di cui avete bisogno potrebbero anche non arrivare. È come se vi dicessero mettete le cose in chiaro con questo re di spade. Non lasciate cose non dette o non date cose per scontato con questa persona. Andiamo a vedere l'imperatore. Avevo letto un 8 di bastoni, credo. Adesso lo recupero. E 10 di bastoni. Sì, è un 8 di bastoni. Quindi sento che, ragazzi, la comunicazione di cui ci parla questo 8 di bastoni è, diciamo, l'arma vincente
per arrivare a questo imperatore che prima qui si faceva fatica, diciamo, a concretizzare, a radicare, mentre qui invece arriva una sensazione di più stabilità, perlomeno, grazie appunto alla comunicazione. Qui c'è asso di spade e 8 di bastoni. Quello su cui dovete lavorare è il modo di comunicare, le regole, i limiti, dove ci si arriva, dove ci si viene incontro, ehm, eventualmente, diciamo, togliersi dalla testa le aspettative che si ha nei confronti dell'altra persona e l'altra persona dovrebbe fare lo stesso. È un po' come trovare un punto fermo. Però avete 7 di spade. Andiamo a vedere questo 7 di spade. Che in questo mazzo è bellissimo perché è rappresentato come il ladro. Avevate i pentacoli, vero? Sì, qua. Guardate, ruota della fortuna un'altra volta, ma che bello! Ce l'avete ben 3 volte. Ragazzi, periodo fortunato, eh? Periodo fortunato, possibilità che arrivano. Allora, aspettate. 6 di pentacoli, ruota della fortuna. Giudizio, re di coppe e regina di spade. Allora, vi dicevo, periodo fortunato con la ruota della fortuna, possibile vincita del gioco, possibilità di nuovi lavori che arrivano, cambi di cicli. Per qualcuno si tratta di un cambio di residenza o di un cambio abitativo, per qualcun altro un cambio lavorativo. Però vedo che già arrivate da una sorta, è come se fosse un processo. Qualcuno lo ha già vissuto un piccolo cambio o magari un grande cambio e ne arriverà un altro. Ce ne sono, c'è movimento in in questi 15 giorni, ragazzi. Potrebbe anche essere che, vi dirò, potrebbe essere che qualcuno vi avvisi o vi dica qualche cosa su questa persona, che sia partner, che sia il potenziale collega, che vi allerti, diciamo così. Però diciamo, un'altra versione di questo messaggio è di informarvi voi su questa persona, magari attraverso conoscenze che, vostre del passato. E un'altra cosa che vi posso dire, ragazzi, cercate di non dare troppo, perché secondo me già lo avete individuato, perché con questa lettura è proprio un ok, io il movimento l'ho fatto, adesso sto fermo, vediamo cosa fa l'altro. Ed è un po' quello, però questo 7 di spade parla sempre di cose non dette, parla sempre di qualcuno che tenta un po' in qualche modo di approfittare. Ripeto, potrebbe anche essere guardate, ci sono due figure, il re di coppe e la regina di spade. Quindi ho come la sensazione che qui ci possa essere una forte predominanza di un'ideologia e dall'altra parte c'è un forte affetto che un po' vi... Non dico che vi faccia entrare in crisi, però che vi fa arrivare a questo punto di dire il mio l'ho fatto, adesso vediamo l'altro, o la va o la spacca, no? Quello che vi dicevo prima. Però avete la sacerdotessa ben 2 volte, è come se aveste avuto le antenne lunghe con questa persona, quindi fidatevi del vostro intuito, ok? Normalmente l'intuito è quella cosa che viene così, subito. La seconda cosa che arriva è già la mente, perché la mente comincia a giustificare. Invece l'appeso vi dà proprio la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, di prendervi un tempo, di prendervi uno spazio e di vedere come si muove l'altro. Vi dico, la chiave qui è la comunicazione, mettere le regole, definire gli spazi e tenete gli occhi aperti. Date, ma date il giusto. Cercate sempre uno scambio e quando iniziate un progetto, un qualche tipo di cosa, cercate di portarlo a compimento, poi passate a quello dopo. Andiamo a vedere Osho che cosa ha da dirvi. Stress. È un 7 di spade, ragazzi. È una carta che vi invita a lasciare andare lo stress, appunto. E normalmente quando c'è lo stress è perché ci sono tanti pensieri. In realtà vi dico, secondo me sono stati nella prima parte di febbraio, perché qui non è che vedo tante carte con i pensieri.
Nel senso, mi sembra che abbiate già le idee chiare, però probabilmente arrivate da un momento un po' pesante dove siete stati sotto tensione per tanto tempo e avete bisogno, come vi dicevo qua, no, di qualche certezza in più. E questa carta vi invita a prendere la vita con un po' più di scherzo, con un po' più di gioco, perché avete proprio bisogno, di lasciare andare lo stress. Qui fa vedere che c'è una scimmietta che tenta di rompere il pallone, di bucare il palloncino, ed è un po' come per dire che state per scoppiare. C'è un tema in particolare. E poi abbiamo anche la carta dell'eremita che vi invita, qua si chiama la solitudine, vi invita a... ma anche un po' l'appeso, no? Sento che richiama un po' quelle energie, vi invita a rimanere con voi stessi, a fare un po' di introspezione, a guardarvi dentro e soprattutto ad imparare dalle lezioni del passato. Perché avete 3 volte la ruota della fortuna, una è qua sotto ragazzi, e potrebbe proprio essere una situazione karmica che dovete affrontare. Quindi un movimento, un passaggio che dovete affrontare per imparare qualcosa. Andiamo a vedere una carta delle fatine. Ok, wow, nuovi inizi, ma che bella! Questa carta, ragazzi, vi invita a mantenere protetto, nutrito, al sicuro la vostra idea, il vostro progetto, il vostro obiettivo, come se fosse un bambino. Cioè, non fatelo toccare a nessuno, non fatelo vedere a pochi, parlatene con pochi, sapete, tenetelo per voi, è un po' come se il significato fosse questo. In generale mi viene da dire delle idee, dei progetti che avete, eh. È come se volesse sapere prima che cosa succederà. Però vi sento nel vostro potere personale, ragazzi. Bene, amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un commento, con un like. Se avete piacere di supportare il canale potete iscrivervi oppure condividere. E se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!